in un'altra parte di un'altra parte tra i due giorni Tarnala Spusiana Tarnala Spusiana E' la stagione di Bulgaria Semplicissimo Ci riepilziamo con la mano E' un circo abierto E' un circo abierto E' un circo in alto Se sono di basso con il inconscio Cominciamo a muovere con il destro Passo, passo, passo Inconcio dietro Alto destro 7, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. è una danza di notte semplicissima, proprio per i posarci... Anche le donne? Ah, giusto a precisione del caso. I cavaliere fanno questa mostra qua, e le donne fanno questa mostra. Più delicata. Lo lascio. Il cavaliere è unico, allora ci sono unico, magari con i vostri tipini... le mani sono abbassate o alzate. Ma che c'è giusto, sono felici. Allora ci spazio, è bene. Un altro, un altro, un altro, un altro, un altro, un altro... Un altro, un altro, un altro. La Lugiana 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 La Lugiana